bosco. Sì. Questo è un bosco. Posso fare un video, vero? Sì, Ok. sì, altro che. Questo è un bosco. Un bosco? Quella è un'altra foresta con i lupi, con la neve. Sì. Di lupi, se ti guarda bene, ti vede. Ah sì, guardali là. Vedi? E guarda, ti dirò... No, continuo, dopo ti dico. Sì, sì. Questo invece, che tu conosci bene, è il cielo sopra Strongoli. Ah, È un notturno, sì. manca l'altro. Questi due sono stati in biennale, questi due lavori. Uno ce l'ho in una mostra. Sono stati in biennale. Il cielo sopra Stromboli. Sì. Poi qua ho tutta la serie dei disegni che io ho fatto dall'80 al 90. Che belli. Dall'80 al 90. È Zanzotto questo? Quello è Zanzotto, questo è Commisso, questo è Naldini che era mio amico. Ah, Nico, sì, lo ricordo, sì. sì. Sì, questo è Che veniva sempre da Lino. sì. Nico Naldini, sì. Nico Naldini, qua ci sono altri argomenti. L'orso. Questo qua è Prometeo. Ah, Prometeo, ho fatto una serie sulla mitologia, questa è un'altra serie sui ritratti Giorgio Soavi, Balthus e l'orso. Dietro ce n'è tanti, non ti te. Quello è tutto un ciclo su Pasolini che ho esposto proprio nella collezione Pasolini a Casarsa. che belli. Quindi i ritratti, diciamo il figurativo, chiamiamolo così, è venuto dopo No, no, l'astratto o prima? Prima Io- questo e poi sei passata a questo. Io ho fatto un grandissimo periodo figurativo, ho fatto anni di figurativo, ho fatto 30 anni di figurativo, Ah, ecco. per poi approdare all'astrazione All'astrazione. e ancora a questa, ma questi sono temi particolari. Queste sono le visioni di Hildegarda von Bingen, che aveva le visioni, questa santa medievale. Allora ha queste visioni di luce forte, di ombra, mentre questi Che sono gli spettacolo. erbari che ho fatto bello. dall'Orto Botanico di Padova, sono Che bello. orgogliosissima. Oh, sono andato a vederlo quello. Che Questi- bello questo. Questi sono erbari, cioè praticamente partendo dall'erbario classico che incolla sulla carta diciamo, le varie piantine, ho fatto tutta un collage. Che spettacolo. Sì, no, sono molto Di che orgogliosa. anno è questo? Questi dal 2013 in poi. In poi? Sì. Bellissimo. Questa sono veramente tanto orgogliosa. Che è una delle cose che ti ha dato più Più soddisfazione. soddisfazione anche perché non ce n'è in giro, è sì. molto mio questo lavoro, quindi non, Ci hai messo un po' a farlo, eh? Sì, tanto, ci vuole tanto tempo. E che media hai usato, se posso vedere? Allora, c'è dentro disegno, E anche... sì. c'è materiale di recupero, ci sono, vedi, ci sono anche, come nei veri erbari, anche delle piantine, dei reperti veri. di giardino. Anche dai bruchi, vedi? Ah, guarda che belli. Qua i bruchi. Che fai? Gli animaletti, perché io volevo fare un erbario sugli incolti, prati incolti, Prati incolti. per il concetto della biodiversità, Ah, ecco, per la bravo. difesa della biodiversità. E anche qua, guarda che vedi meglio, vedi, ci sono delle foglie cucite, perché io uso molto anche l'ago, il filo. Mamma mia che lavoro però. Sì, è una tipo ricamo questa roba qua. Uso il cucito e tutte quelle attività femminili, proprio in difesa del fare femminile. Che bello. Infatti adesso viene qualche che mostro, a proposito del cucito, del filo. Ecco, guarda che qua è ancora più bello. Vedi? Che spettacolo. Vedi? Mamma Questo mia. l'ho fatto a Stromboli, Che bello. ispirandomi ai fichi d'India, a tutta la vegetazione Ma che del bello. sud. Così Vedi? anche la trasparenza. Mamma mia che bello, questo è una meraviglia. Sì. Quando tu mi Veramente vedi- resti incantato questo qua. questo qua fa proprio Oh, poesia. che spettacolo. Questa è una poesia. Complimenti, guarda. È fatto Resta- sempre con materiale di recupero. La sindrome di Stan. Sì, no, sto qua mi piace Veramente tanto è un anche a me. pugno Sì, positivo nell'anima sto qua, Sì, sì.
non negli occhi, solo E questi anche invece sono quella. degli arazzi, Che bello. sempre ispirati al giardino. Vieni da vicino Che e spettacolo. vedi. C'è tanto lavoro, sappio. Io sono Immagino, ho visto là, quello lì, anni ci vogliono quella roba lì. È tutto Ma guarda intrecciato che a mano, roba. è tutto intrecciato a mano usando i colori. Mamma mia che roba, Sì, ragazzi. sì, è un gran lavoro. sto Uno qua. spettacolo, uno E spettacolo. se ti giri, vedi, se ti giri, Ah, eccolo. questi 4 lavori sono stati presentati alla Fondazione Benetton e sono una proposta di pace. Proposta di Sì. pace. Era una mostra sulla guerra, io ho fatto una proposta di pace, cioè dove vedi delle macchie più grandi, Sì. sono gli stati collegati dalle, vedi, queste Sì. traiettorie. Sì, sì. Praticamente sono 4 diciamo arazzi felici che portano felicità Ho capito. e pace. E pace. Sì. C'è tanto bisogno. Questo è quando l'hai fatto? Questo qua, queste robe qua sono le ultimissime. Ah, proprio le Sì, ultime. le ultime. Tu vedi che io parto da questo lavoro che è degli anni 90, Sì. che è ancora tra il figurativo e l'astratto. Esatto, siamo a metà strada. Siamo a metà strada, però non c'è differenza, perché vedi, la dinamica di questo segno o di questa pennellata si ritrova in questa dinamica. Cioè praticamente Ah sì, e riporta la traccia viene riportata nel lavoro in questo in senso. aria. Che bello. È un No, lavoro mamma mia, fatto sono veramente onorato, orgoglioso di conoscerti e soprattutto di essere venuto qui oggi. Bisognava venire. No, non potevo Non si dire. poteva. No. Questa invece è una Daphne. Questa Ah, qua, vedi, è la Daphne. Daphne. Ah, che bella. Che è una Daphne che io ho fatto la mostra dentro al museo di Bassano, dove Ah, c'era che questa bello. ballerina del Canova. Ah, E l'ho presa a modello per creare una Daphne, vedi, che è circondata da materiale, diciamo, naturale, sono piume, sì, e gli uccellini. citazioni di insetti, Di di insetti. animaletti. Perché ho letto, mi sembra che la natura è quella che ti Sì, ispira, la natura. ti fa ispirare dalla Sì, natura. ma da sempre però. Sì, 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 no, no. Adesso è diventata una moda. Sì, Tutti sì, fa, tutti no, no, fa. tu sei No. partita. Ah, ecco una domanda che vorrei farti, ma quando è che nasce l'artista Olimpia? Quando apro gli occhi. Da quando apri? Hai artista. cominciato da piccolina proprio? E appena avevo proprio il senno, la ragione, io prendevo dei mozziconi di matita e disegnavo dappertutto, sui sassi. Ah, proprio, eh? Prendevo sassi, piatti. Quindi un dono naturale, È un dono, che sì. tu hai saputo valorizzare. Bisogna coltivarlo. Sì. Bisogna coltivarlo. Perché è come i talenti, no? Esatto. Che se te li lasci là non fa niente, se invece Esatto. li butti l'acqua C'è la parabola, è come la piantina, se Sì. non la innaffi muore. E Brava, brava. allora dopo io ho fatto le scuole, per fortuna, delle scuole di al liceo artistico, all'accademia. E poi hai insegnato. Ho insegnato materie artistiche, mi piaceva anche molto insegnare e adesso sono qua che porto avanti il mio lavoro. Comunque Che spettacolo. si nasce con questa... Sì. È una pulsione. È una diciamo. pulsione. Sì. E È poi una diventa necessità. una passione, diventa tutto praticamente. Sì. Poi diventa ragione di vita, Ragione perché di vita. io non riuscirei a stare senza fare Sì, queste qualcosa, cose. sì. Devi ogni giorno fare quando ti senti più ispirato. Sì, no? sì, ma sai, questi lavori nascono in testa. In testa. Nascono dalla E meditazione. le vicende, ad esempio, una domanda mi piacerebbe farti, le vicende della vita che possono essere di vario tipo, a volte belle, a volte tristi, come influiscono in un artista come te? Ma direi che sono un po' come la pioggia su una superficie che non assorbe. Trattiene. Che non trattiene, scivolano. Scivola. Le vicende della vita, se sono belle, integrano.
vengono introiettate. Se sono brutte, lasciano chiaramente il segno, ma Sì. scivolano via. Sì, è vero. Perché questa è una consolazione, questo tipo di lavoro. Vero, quando hai dei problemi, delle cose, questo aiuta, come la poesia, come l'arte in genere, giusto? Ma più io sono triste oppure ho dei problemi, più il Più lavoro mi viene bene. Bene, è vero. Perché scarica le tensioni, è vero, è E vero. si cerca in questo una via di fuga ai problemi. Ecco. E si trova sempre. Sempre, sì, Sempre, sì, nell'arte. Sì. Come dicevo, anche in una delle domande che ti ho fatto, l'arte salverà il mondo sicuramente. L'arte comunque è un'isola di salvezza. L'arte è un'oasi. Abbiamo bisogno dell'arte, perché l'arte è utopia, è il sogno, è l'immateriale, è l'evadere, e quindi le persone hanno bisogno di questo. E oggi ancora di più. Sì, noi siamo l'esempio di come si possa andare oltre al reale, cioè di come esista una realtà diversa. Bello, bellissimo. Questa è la ragione per cui gli artisti sono anche abbastanza, diciamo, considerati e amati, li cercano le persone, gli artisti, per questa ragione. È una forma di ritorno alle origini, forse, sì, no? Forse è una forma di ritorno alle origini. E poi l'artista ti segnala, ti indica altre vie di pensiero, perché l'arte nasce dal pensiero, non è solo manualità. E quindi l'artista ti introduce in altri mondi. Comunque l'arte ha bisogno di cultura. Sì, non può improvvisarsi. Senza la cultura l'arte non esiste. La preparazione accademica magari anche, però la cultura, la lettura, la conoscenza della storia, di tutte le altre scienze, la scienza e l'arte. Quello che diceva l'amico che ho intervistato giù in questa casa di cui ti parlavo, la Paciu Maison, Harry Baldissera, che diceva appunto che la scienza e l'arte sono le facce della stessa medaglia. Sì. Sì, perché esplorano mondi inesplorati. Però a braccetto devono andare. Cercano la verità. Comunque, voglio dire, tutti i miei lavori nascono da riflessioni letterarie. Ecco. Per esempio, tutto il lavoro degli erbari è nato studiando il Degarda von Bingen e il Medioevo. Ecco, cioè, quindi hai una conoscenza profonda di quelli che sono... Io prima devo studiare, poi parto. Anche tutti questi lavori qua che sembra che siano decorativi, non lo sono, perché per fare quell'arazzo io ho dovuto studiare le piante mediterranee, cioè tutte le piante del sud, e vedere negli erbari dove apparivano queste piante. E qui le ho sintetizzate. Ecco, a me piace analizzare le forme e poi ricrearne delle nuove. E perché la scelta della trasparenza rispetto a quella, ad esempio, l'orto botanico, che non è trasparente? Allora, è semplice. Io dovevo fare un discorso sulla natura. La forza l'avevo nel colore e nei teleri dipinti, la leggerezza mi mancava. E la leggerezza l'ho trovata facendo questa esprime la leggerezza. Sì, perché tu quando guardi la natura trovi sia la forza, che è la potenza dei tronchi, sia la leggerezza, che sono i fili d'erba che oscillano al vento. Che bello. Sì, questa è la ragione. Guarda che non è finita qua, viene solo adesso.